Scuola. Allora, la scuola a Cervignano, l'offerta scolastica è molto ampia. Se ci pensi, non ci avevo neanche fatto caso, devo dire la verità. Questa mattina, quando pensavo un po' agli argomenti e alle cose da dire, ho pensato che ipoteticamente una persona di Cervignano inizia ad andare nell'asilo nido, poi passa nella scuola dell'infanzia, nella scuola primaria, alle medie, si chiama scuola secondaria di primo grado, ma mi piace chiamarle scuole medie perché forse rende più l'idea, e poi alle superiori, c'è il Malignani, c'è il liceo. Quindi ipoteticamente un bambino di Cervignano può arrivare alla maggiore età frequentando scuole interamente dentro la propria città. Non so quanti sono i paesi che possono dire di avere un servizio di questo tipo. È una cosa che mi ha incuriosito e quindi mi piaceva ricordarla. Vogliamo aprire un dialogo con le istituzioni scolastiche per migliorare quella che è l'offerta formativa. Sicuramente proseguiremo in due progetti, lo sportello d'ascolto e il progetto bullismo, che hanno trovato la luce in questi ultimi anni e sono stati molto apprezzati dalle famiglie e dagli insegnanti. E poi riuscire a dare risposta alle necessità delle famiglie, perché ormai le famiglie che lavorano con due genitori a tempo pieno sono sempre di più. E quindi il bambino a scuola necessariamente ha la necessità di passare qualche ora in più rispetto a quello che era una volta. E quindi l'idea che vogliamo portare avanti in comune accordo con le istituzioni scolastiche è quello di affiancare all'offerta didattica un doposcuola, un'attività alternativa, di completamento di quella che è l'attività tradizionale che si svolge dentro le scuole, ma anche fornendo dei servizi in più. So che non è di competenza comunale, ma so che il comune ha la possibilità di parlare con le istituzioni scolastiche. Nelle nostre scuole medie si insegna l'inglese e si insegna il francese. A me piacerebbe dare l'opportunità ai cittadini di Cervignano di scegliere di poter imparare anche la lingua tedesca. Perché no? Non posso prendere l'impegno di dire ce la faremo, non dipende solo da noi, ma l'impegno che posso prendermi è di parlare con le istituzioni scolastiche per questo. Ci tengo e credo che sia importante, così come è importante aumentare il numero delle classi a tempo pieno, perché a Cervignano ne abbiamo una in via Firenze e ne abbiamo una a Strassoldo, ma penso che ci sia bisogno di un'offerta maggiore, di un'offerta in più, per far sì che poi i cittadini di Cervignano, i bambini di Cervignano restino a Cervignano, non debbano andare a cercare soluzioni alternative. Una città a misura di bambini è una città per i ragazzi. Abbiamo partecipato a un bando per creare il Parco della Creatività Giovanile. Poi la cosa bella è che questo Parco della Creatività Giovanile, chiamato in altro modo, l'abbiamo letto in tutti i programmi e quindi vuol dire che è un'idea buona che abbiamo avuto. È un parco dove immaginiamo di portare i ragazzi nell'età dai 15, 16, 17, 18 anni. Ne abbiamo incontrati diversi, anche se non votano, ne abbiamo incontrati lo stesso. Non abbiamo fatto aperitivi per i maggiorenni, abbiamo incontrato anche ragazzi di 15, 16, 17 anni e ci hanno chiesto uno skate park, dove usare gli skate, dove usare il pump track, dove, io dico cose di cui non sono a conoscenza ma così si chiamano, pattini, bici BMX, pareti per graffitismo, dove poter liberare la propria arte. Questo è il Parco della Creatività Giovanile, che con grande orgoglio diciamo essere un'idea della lista al Ponte. Cultura. Parlando di cultura penso che a tutti venga in mente il Festival del Coraggio. Sono 4 anni che è stato introdotto anche questo in questo mandato amministrativo. Leggo, senza voler essere esaustivo, solo per ricordarne qualcuno, le persone che sono venute a Cervignano in questi 4 anni. Federica Angeli, Roberto Anglisani, Ilaria Cucchi, Umberto Galimberti, Fiammetta Borsellino, Eugenio Finardi, Corrado Augias. Sono solo alcune delle persone che sono venute a raccontare la loro storia, la loro vita nel Teatro Pasolini di Cervignano. E quindi, come dire, è fin troppo facile e semplice dire che il Festival della Cultura con la nostra lista proseguirà, continuerà e sarà ampliato, anzi adesso non lo so.
dopo a turno ci saranno alcuni dei candidati che diranno qualcosa di loro. Non so se l'assessore alla cultura vuole dare qualche anticipazione, perché io la so, ma non voglio prendermi l'onere di dire qualche nome. Cervignano ha ricevuto la qualifica di città che legge. È stato assegnato dal Centro per il Libro e la Lettura assieme ad ANCI. Evidentemente siamo un comune in cui la diffusione della lettura è importante, il ruolo della biblioteca è centrale. La biblioteca organizza tantissimi appuntamenti ed eventi per bambini, ragazzi e fa capire loro l'importanza dei libri, l'importanza della lettura. Ricevere questo riconoscimento è stato un piacere, un onore e quindi anche in questa direzione continueremo ad andare, come continueremo ad andare nella produzione della Galleria d'Arte Moderna al cielo aperto. Se voi girate per Cervignano e andate in particolare vicino alla casa di riposo oppure davanti alla biblioteca o in una parete della palestra di Via Torisella troverete delle opere d'arte all'aria aperta, dei murales detti in maniera un po' più grezza, fatti da artisti che hanno reso parte della nostra Cervignano un'opera d'arte e anche in questa direzione, ripeto, sono convinto vogliamo proseguire ad andare.